Da un pezzo la dittatura del sole non ha più effetto su di me, perché le lancette del mio orologio, luce e buio interiore, le ho lasciate per strada già da un pezzo. Non so più da quanto tempo io già vegli su me stesso. Ce l'ho qui, sulla punta della lingua. Mi tornerà in mente. Riesco a malapena a tenere aperti gli occhi che mi bruciano. Le palpebre sono così pesanti e mi accorgo che i movimenti dell'occhio sono diventati lentissimi. Ce l'ho qui, sulla punta della lingua. Mi sfugge in questo momento. Ah, eccola, la domanda. È più importante vegliare o dormire? Quale stato voglio scegliere? La veglia continua o il sonno eterno? Da quanto tempo sono già sveglio? Come sempre, avverto che la temperatura del mio corpo è scesa troppo. Ce l'ho qui, sulla punta della lingua. La mia memoria, a quanto pare, si è assopita. Noto che sonnecchio regolarmente. Dipende dai muscoli del collo che mi si afflosciano. Non è la prima volta che il mio stato di veglia non vuole arrendersi al sonno. Non mi ricordo da quanto tempo stia osservando me stesso. Ci sono parti del mio cervello che si sono infilate molto presto tra le lenzuola. Sonno, amico caro, perché non vuoi ancora accogliermi? Il mio cuore palpita. E percuote come un pezzo di carne tremolante la mia cassa toracica. Quasi in ogni parte del mio corpo sento una grande contrazione muscolare e avverto piccoli, dolorosi crampi e fastidiose contrazioni formicolanti. Divento sempre più irritabile e sospettoso. Ce l'ho qui, sulla punta della lingua. Non mi ricordo più quello che volevo dire. Il sangue dei nervi irrompe nel mio corpo e aumenta la pressione sulle orecchie che mi fischiano. Sempre la stessa storia. È la lotta estenuante che mi rende terribilmente indolente. Forse è per questo che ripeto 100 volte ogni cosa. Quale stato voglio scegliere? La veglia continua o il sonno eterno? Ma in questa vita non c'è scelta. Mi toccheranno entrambi, spero. Anche se faccio veramente del mio meglio per tenere alto il mio stato di allerta, non riuscirò a rimanere sveglio. Spero. Sonno, amico, devo imparare ad accettare di non avere alcun potere su di te. Lo sento. Comincio un po' a parlare con la lingua biforcuta. Il mio sonno sta diventando più arruffato, disarticolato e lento. E dei sentimenti depressivi rivoltanti si insinuano sempre più dentro di me. Come sempre, quando il mio amico sonno non vuole accogliermi. Ho bisogno di focalizzarmi al massimo per potermi concentrare su quello che vedo e sento. Lo so. Il sovraffaticamento per la privazione del sonno provoca iperattività nel mio inconscio, invece di rilassamento. Perdo la nozione del tempo. E quando guardo l'orologio, vedo un viso umano che in preda al panico urla di paura. Ho mani e piedi gelati, ce l'ho qui, sulla punta della lingua. Ma la punta della lingua è nera. Ho un brulichio di macchiette nere davanti agli occhi e quando guardo quei sacchi a pelo, quelle macchiette diventano bestioline mostruose che si aggrovigliano strisciando le une sulle altre. In un momento inatteso forse sprofonderò in uno di quei sogni angosciosi e mi aiuterà il mio amico, il sonno. Ce l'ho qui, sulla punta della lingua. Che volevo dire? Ah sì,
Ancora non si sa perché sia impossibile restare svegli. In quale parte del mio corpo viene attizzato l'istinto del sonno? In quale parte del mio corpo si produce quel sonnifero che causa lo strano fenomeno per cui mi rivolgo al sonno come a un amico? Per quanto tempo sono sveglio o sto sognando di vegliare su me stesso? Sonno, amico mio, smetterò di controllarti. È questa la ragione per cui non vuoi darmi il benvenuto? Ce l'ho qui. Sulla punta della lingua, non vuol saperne di tornarmi in mente, è normale. Ed è anche normale che io veda sempre più rappresentazioni visive distorte, che si rimpiccioliscono, si ingrandiscono in maniera imprevedibile, allucinazioni, niente di nuovo per me. La mia mancanza di sonno è un mezzo di godimento pericoloso ma eccitante. Io ce l'ho qui, sulla punta della lingua, quello che so. Vivo in un'epoca in cui esiste una soluzione per ogni problema. Vivo in una società pronta a combattere 24 ore al giorno, in cui il conflitto non si celebra più, non c'è più rispetto per il nemico, per la spossatezza. Sono intirizzito fino nel midollo delle ossa, sono di nuovo pronto, disposto a squarciare con amore, con la punta della mia lingua, ogni nemico reale o immaginario.